ero perso con lo sguardo verso il mare ero perso con lo sguardo nell'orizzonte tutto e tutto appariva come uguale poi ho scoperto una rosa in un angolo di mondo ho scoperto i suoi colori e la sua disperazione di essere imprigionata fra le spine non l'ho colta ma l'ho protetta con le mie mani non l'ho colta ma con lei ho condiviso il profumo e le spine tutte quante danza orientale contemporanea carlotta menna la mia mani non l'ho colta ma con le mie Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito!